Oh ma sto ballando anch'io così... Nino! Nino c'è la tua musica! Lorenzo! Dimmi! O se stanno ballando? C'è la posizione... No, hai definito la posizione, già! E' perchè... funziona la musica? Eh no, la musica la fanno dopo la posizione... C'è la musica, mentre noi siamo bloccati qua... Ma non siamo bloccati! A fare questa tarantella! Che bella tarantella no? Fenniculì, fenniculì, come fai? Sai ballarla? Eh? Fenniculì, fenniculì, fenniculì! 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 se l'apri pista ora francese hai questa responsabilità quindi se si sbagliata sbagliamo tutti eh mi raccomando